Il sole nasceva sopra le dune di zaffiro e ogni granello di sabbia brillava come una piccola scintilla. Zibù, il camaleonte verde, saltellava accanto alla sua macchina, un mezzo buffo e straordinario. Aveva ruote a forma di zucca, una vela color menta e uno sbuffo di vapore che faceva puff ogni volta che ripartiva. L'aveva chiamata Carovana Sbuffo 1. Intorno a lui il deserto ribolliva di curiosità. Era il giorno del rally delle dune sgangherate, la corsa più folle del mondo. E solo chi aveva fantasia poteva partecipare. Dal nulla arrivò una scia di piume gialle e un suono stridulo. Era Papero Spruzzo con la macchina galleggiante, una vasca a razzo con pinne e bollicine che uscivano dal tubo di scappamento. Quack, il deserto sarà mio! Gridò tutto orgoglioso. Subito dopo, da un buco nella sabbia, spuntò Topo Biscotto, minuscolo ma determinato. Guidava una teiera a vapore, turchese, con ruote biscotto e un piccolo fischietto che faceva fiu a ogni curva. E infine arrivò la contessa Polverina, elegantissima sull'enorme scarpa a rotelle, color sabbia e crema, una bandierina e stelline che lasciavano impronte luccicanti. Zibù guardò tutti e sorrise. Che vinca il più sgangherato! Lo starter, un cammello di nome Rido, con la risata più contagiosa del deserto, sollevò la bandiera 3, 2, 1, via! e il deserto esplose di sabbia, rumore e risate. La carovana a sbuffo scivolava come una nuvola, la vasca a razzo saltava nelle dune come una rana, la teiera a vapore sputava piccoli sbuffi di zucchero e la scarpa a rotelle rotolava in modo così elegante che perfino il vento si fermava ad ammirarla. Ma non c'erano solo dune. Dal cielo si alzò una nuvola immensa, color miele e ruggine, la grande tempesta delle dune. La sabbia cominciò a girare come un vortice e tutto sparì dietro una danza di vetro e polvere. Zibù non vedeva più nulla, solo il fischio del vento e il battito del suo cuore. Tieni duro, carovana! Gridò mentre lo sbuffo di vapore diventava una piccola scia di luce nel buio giallastro. Quando la tempesta si calmò, Zibù si trovò accanto a un piccolo drago rosso, con il naso arrossato e una sciarpa che sventolava. Era il drago raffreddato, addormentato nel mezzo della pista. Ehi amico, stai bene? Il drago starnutì così forte che fece volare via la sabbia per metri e metri, liberando la strada. Zibù rise e gli diede una spinta. Allora vieni con me! Il drago saltò sulla carovana a sbuffo 1 e da quel momento fu il suo copilota. I concorrenti arrivarono a un ostacolo nuovo, un lago denso e appiccicoso di marmellata d'arancia. Papero Spruzzo si tuffò, convinto di nuotare, ma rimase bloccato fino al becco. Topo Biscotto provò a passare soltanto sui biscotti galleggianti, ma scivolò e finì a girare in tondo come una tazzina. Solo Zibù ebbe un'idea. Aprì la vela della carovana e lasciò che il vento lo sollevasse. Con uno sbuffo volarono sopra il lago, atterrando dall'altra parte con una risata. Più avanti il terreno iniziò a tremare. Era la collina dei 1000 sbuffi, dove ogni macchina doveva spingersi con fantasia. La teiera di Topo Biscotto sputava bolle di zucchero, la vasca a razzo scivolava tra schizzi di fango, la scarpa a rotelle faceva salti eleganti come un ballerino. Ma la carovana a sbuffo improvvisamente tossì, Oh no, non mollare adesso! disse Zibù accarezzando il volante. Il drago raffreddato starnutì un'ultima volta e lo sbuffo di vapore spinse la macchina in alto, dritta, fino alla cima. All'orizzonte comparve un arco di conchiglie dorate, il traguardo del rally. Zibù vedeva gli altri arrivare,
La contessa Polverina sfrecciava con grazia, Topo Biscotto spingeva la sua teiera a mano, Papero Spruzzo arrancava pieno di marmellata. Ma nessuno sembrava più interessato a vincere. Ridevano, si salutavano, si aiutavano. La corsa era diventata una grande festa. Zibù tagliò il traguardo accanto agli altri. Nessuno sapeva chi fosse arrivato primo e forse non importava affatto. Quella sera, nel deserto, le macchine sgangherate luccicavano sotto la luna. Il vento portava l'odore della sabbia calda e delle risate. Zibù guardò le ruote di zucca, il drago assonnato e i nuovi amici. Che corsa è? Disse piano. Il drago raffreddato sbadigliò e rispose con un piccolo sbuffo di fumo. La sabbia si inclinò come una coperta e il deserto si addormentò piano piano. E se ascoltavi bene, da lontano si sentiva ancora un suono dolce, come una risata che rotolava tra le dune. Il ricordo della corsa più pazza del mondo. Fine, bambini, buonanotte.